Sulla strada verso il vigno, sei sottiglio per il tuo corpo, resta sempre con noi, oh Signore. Siamo dato e ringraziato in ogni momento, il Santissimo e Divinissimo Sacramento, si è invadato e ringraziato in ogni momento, il Santissimo e Divinissimo Sacramento, si è invadato e ringraziato in ogni momento, il Santissimo e Divinissimo Sacramento, gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come è il mio Dio, lo stesse e il mio Dio, e il mio Dio, e il mio Dio, e il mio Dio, dolce cuore del mio Gesù, dolce cuore di Maria, L'eterno riposo, dono loro Signore, Splenda ad essi la luce perpetua Ti posino in pace, amè L'eterno riposo, dono loro Signore Ti splenda ad essi la luce perpetua Ti posino in pace, amè L'eterno riposo, dono loro Signore Splenda ad essi la luce perpetua Ti posino in pace, amè Grazie a tutti. Grazie a tutti.